come chiome al vento i giuffi delle palme confondono i tramonti ma è alla cernaia che ascolti il canto degli alberi dove ogni scalino trasuda momenti d'amore sulla torre del san giorgio o al museo lia ascolteremo la tetralogia il dubbio del tuo sguardo mi rapisce mentre sulla passeggiata morin raccolgo i tuoi sospiri il libro dell'allende svela ovunque le sue pagine a portolotti il flutto vocia tra le chiglie grazie a tutti